inesistente, di cui si è parlato spesso sulla vicenda Welby, ma anche sulla vicenda Inglaro, che in questi giorni ha il suo primo anniversario, e termine, anche questo termine inesistente che usiamo soltanto noi italiani, accanimento terapeutico. Nessuno sa cosa voglia dire accanirsi terapeuticamente. È un ossimoro che si contraddice, non lo usa nessuno nel gergo, nel vocabolario bioetico internazionale, non esiste, non è intraducibile, anche se poi è nato in Francia, però poi rapidamente abbandonato. Non si capisce cosa sia il limite. Il limite, ognuno determina il proprio limite. C'è chi, come la signora di Milano, che tanti anni fa non volle vivere senza una gamba, ricordate? Rifiutò l'amputazione della gamba e morì di gangrena. Voi pensate all'atleta Pistorius, senza 2 gambe, vuole correre addirittura fino alle Olimpiadi ancora. C'è chi il proprio limite lo pone nell'essere trasfuso del sangue altrui, perché ritiene che questo, per motivi che lui ritiene più opportuno, non è nostro compito andargli a indagare. Il medico non è un confessore, il medico non è un filosofo, il medico non è un teologo. Il medico chiede se la terapia che lui può offrire al paziente è in linea con la volontà del paziente. Se non c'è questa volontà, la volontà del paziente è insuperabile, dice la Cassazione nel 91, risolvendo il caso Welby al contrario, che è il caso massimo. Una paziente operata, gli fu confezionato un ano artificiale, si svegliò dall'anestesia con questo ano artificiale che non aveva concordato col medico. La cosa ebbe un'evoluzione abbastanza impegnativa dal punto di vista giuridico. La donna morì in conseguenza di un'infezione a questo ano artificiale e il medico fu condannato, ma non tanto perché lui si difendeva dicendo che, avendo operato la signora, al momento di operarla aveva visto che la migliore soluzione tecnica era fare l'ano artificiale. L'intervento era considerato perfetto dal punto di vista tecnico, ineccepibile fino alla Cassazione. Il problema è che quell'intervento chirurgico aveva un grosso difetto: mancava del consenso della paziente, e senza il consenso del paziente nessun intervento chirurgico può essere autorizzato, e quindi decade ogni, diciamo, stupida distinzione sui mezzi di sostentamento delle funzioni vitali, quali sembrerebbe essere la nutrizione artificiale, e tutti gli altri mezzi di sostentamento delle funzioni vitali, perché non dovrebbero essere rifiutati dal paziente. Pier Giorgio quindi fa un'operazione molto semplice, direi banale, però in questo paese diventa un'operazione impossibile. Cioè dice: io voglio vedere, come ha detto giustamente tu poco fa, in questo paese c'è la libertà di curarsi o non curarsi, non possono venire i carabinieri a casa per farti curare. Voglio vedere se però nel caso mio, che non voglio più essere ventilato, qualcuno dice che ho ragione, e tutti gli hanno detto tra l'altro che ho ragione, anche dal punto di vista, prima della sua morte, già 2 uffici giudiziari, la procura e il tribunale civile hanno detto sì, effettivamente ha ragione, però nella situazione, diciamo, pazzesca del nostro paese, anche il giudice civile dice sì, ha diritto che gli venga introdotta terapia, ma non so come fare a fargli esercitare questo diritto costituzionale, un diritto perfetto che non ha bisogno di nessuna legge per essere applicato, per poterne usufruire. E quindi Pier Giorgio fa questa operazione che soltanto in questo paese risulta un'operazione, come posso dire, ai limiti della legge secondo alcuni. Vi leggo 5 righe. Sono verso la fine del libro, però sono secondo me veramente un po' il summa di quello che vi ho detto.
perché lui dice io non morirò, il miracolo, l'errore, la profezia incompiuta, colomba con le penne della coda spezzate e dalle rocce azzurre, eppure ancora in volo. Altri forse cadranno sulle sponde bruciate davanti al televisore, schiacciati tra uno spot e un notiziario. Forse, eppure, nessuno ha potere sul vento per fermarlo, scusate, e nemmeno sul giorno della morte. Ecco, Pier Giorgio Welby ha avuto questo potere sulla sua morte. Grazie. Grazie a Mario Riccio. Sì, appunto, mi sembra un po' il punto fondamentale della discussione il fatto che nel nostro paese delle cose che dal punto di vista giuridico, umano, medico sembrano normalissime in realtà trovano veramente una difficoltà assurda di applicazione. Infatti magari avremo modo di discutere dopo in sede, insomma, di dibattito, però mi piace ricordare che due uomini coraggiosi, Pier Giorgio Welby ma anche Mario Riccio, perché nella situazione in cui comunque c'erano già giurisprudenza che dava ragione a Pier Giorgio un diritto suo acquisito, comunque Mario dal punto di vista professionale, che si è sentito di agire nella cortesia deontologica e scientifica, però comunque ha dovuto subire delle conseguenze su se stesso. Per esempio si è avviato un procedimento di omicidio del consenziente che poi si è risolto, però anche dal punto di vista giuridico non era semplice, quindi lui, per fare il suo dovere di medico, comunque è stato anche lui un uomo molto coraggioso. Poi magari approfondiremo questo punto. Intanto do la parola a Mina Welby. Mina Welby. Grazie, buonasera e bentornati anche voi, perché vedo molti visi già conosciuti ancora dell'altra volta, mi sembra che erano 2 mesi fa. Vi ringrazio moltissimo di essere venuti in così tanti per sentire parlare del suo libro postumo, il libro postumo di Pier Giorgio. Lui l'ha chiamato romanzo, è un romanzo un po' particolare ed è nato veramente nella sua vita e dalla sua vita. E proprio l'altro ieri a Roma è stato fatta una presentazione dove c'erano veramente dei professori di linguistica e hanno interpretato. Io non voglio ripetere quello che hanno detto loro, io dico solo quello che sento io in questo libro. Io tutte le volte che lo leggo e lo rileggo trovo sempre una cosa nuova e ci sono delle cose che io non sapevo nemmeno di lui. Le riscopro diversamente. È un libro che vi sconcerterà quando lo leggerete, perché ci sono delle pagine veramente crude, scritte in un modo volgare, in un modo terribile, però anche delle pagine dolci, anche delle pagine che fanno pensare, filosofiche, bestemmia, sì. Ed è un po' un racconto di un Giobbe moderno che si ribella contro la vita, contro Dio, contro gli uomini, contro i propri genitori, dove anche ai genitori rinfaccia di averlo messo al mondo. Ma voi due stronzi potevate fare qualche altra cosa quella sera? Così dice, c'è la pagina qui dentro. E poi ci sono delle pagine anche della storia. Lui ripercorre, dunque non sono sono degli articoli dove entra in un'altra porta, apri un'altra e poi ci ritroviamo di nuovo con quel tema dopo non so quante pagine. Quindi è un circolo, un pochino come succede in televisione quando vedete Blob a Rai 3, non so se lo facciano ancora perché non vedo più la televisione, non so da quanto tempo. Lo fanno ancora? No, c'è ancora Rai 3 ancora. Rai 3 non so se c'è ancora. C'è ancora. Blob, non lo so se c'è. Comunque anche lì, ed era una trasmissione che anche a lui piaceva, è forse un pochettino anche pensato a questo,
Lui questo libro lo ha cominciato a scrivere dopo la rianimazione